Quel sol che pria d'amor mi scaldo il petto, di bella verità m'avea scoperto, provando e riprovando il dolce aspetto. Ed io, per confessar corretto e certo me stesso, tanto quanto si convenne, levai il capo a proferer più erto. Ma visione apparve, che ritenne a me sé tanto stretto per vedersi, che di mia confession non mi sovvenne. Quali per vetri trasparenti e tersi, ovver per acque nitide e tranquille, non si profonde che i fondi sien persi, tornan di nostri visi le postille, debili sì, che perla in bianca fronte non vien men forte alle nostre pupille. Tali vid'io più facce a parlar pronte. Perch'io dentro all'error contrario corsi a quel che accese amor tra l'omo e fonte. Subito, siccom'io di lor m'accorsi, quelle stimando specchiati sembianti, per veder di cui fosser, gli occhi torsi. E nulla vidi, e ritorsi li avanti, dritti nel lume della dolce guida, che sorridendo ardea negli occhi santi. Non ti maravigliar perch'io sorrida, mi disse, appresso al tuo pueril coto, poi sovra il vero ancor lo pien non fida, ma te rivolve, come sole, a voto. Vere sustanze son ciò che tu vedi, qui rilegate per manco di voto. Però parla con esse, e odi, e credi, che la verace luce che le appaga, da sé non lascia lor torcer li piedi. Ond'io, all'ombra che parea più vaga di ragionar, drizzami e cominciai, quasi com'uom cui troppa voglia smaga. O ben creato spirito, che arrai di vita eterna, la dolcezza senti che, se non gustata, non si intende mai. Grazioso mi fia, se mi contenti del nome tuo e della vostra sorte. Ond'ella, pronta e con occhi ridenti, la nostra carità non serra porte a giusta voglia, se non come quella che vuol simile a sé tutta sua corte. I fui nel mondo vergine sorella, e se la mente tua ben se riguarda, non mi ti celerà l'esser più bella. Ma riconoscerai chi son piccarda, che posta qui con quest'altri beati, beata sono, in la spera più tarda. I nostri affetti, che solo infiammati son nel piacer dello Spirito Santo, Letizian del suo ordine formati. E questa sorte, che par giuco tanto, però n'è data, perché fuor negletti li nostri voti e voti in alcun canto. Ond'io a lei, nei mirabili aspetti vostri, risplende non so che divino, che vi trasmuta dei primi concetti. Però non fui a rimembrar festino, ma or m'aiuta ciò che tu mi dici, sicché raffigurarmi più latino. Ma dimmi, voi che siete qui felici, desiderate voi più alto loco per più vedere e per più farvi amici? Con quell'altrombe pria sorrise un poco, da indi mi rispose tanto lieta, ch'arder parea d'amor nel primo fuoco. Frate, la nostra volontà quieta, virtù di carità, che fa volerne sol quel ch'avemo ed altro non ci asseta. Se disiassimo esser più superne, foran discordi li nostri disiri dal voler di colui che qui ne cerne, che vedrai non capere in questi giri, s'essere in carità e qui ne cesse, e se la sua natura ben rimiri. Anzi, è formale adesto beato esse tenersi dentro alla divina voglia, per cuna fansi nostre voglie stesse, sicché come noi sem di soglia in soglia per questo regno, a tutto il regno piace, come allor re che in suo voler ne invoglia.
È la sua volontà de nostra pace. È l'è quel mare al qual tutto si move, ciò che la cria o che natura face. Chiaro mi fu allor come ogni dove in cielo è paradiso. Ezzi la grazia del sommo ben d'un modo non vi piove. Ma sì come le avvien, s'un cibo sazia, ed un altro rimane ancor la gola che quel sechere e di quel si ringrazia. Così fec'io, con atto e con parola, per apprender da lei qual fu la tela onde non trasse infino a cola spuola. Perfetta vita e alto merto in ciel a donna più su mi disse, alla cui norma nel vostro mondo giù si veste e vela. Perché fino al morir si vegli e dorma con quello sposo che ogni voto accetta, che caritate a suo piacer conforma. Dal mondo per seguirla, giovinetta, fuggimi. E nel suo abito mi chiusi e promisi la via della sua setta. Uomini, poi, a mal più che a bene usi, fuor mi rapiron della dolce chiostra. Iddio si sa qual poi mia vita fusi. E quest'altro splendor che ti si mostra della mia destra parte e che s'accende della luce della sfera nostra, ciò ch'io dico di me, di sé intende. Sorella fu, e così le fu tolta di capo l'ombra delle sacre bende. Ma poi che pur al mondo fu rivolta, contro suo grado e contra buona usanza, non fu dal vel del cor giammai disciolta. Questa è la luce della gran costanza che del secondo vento di soave generò il terzo e l'ultima possanza. Così parlommi e poi cominciò Ave Maria cantando e cantando vanio come per acqua cupa cosa grave. La vista mia che tanto lei seguio quanto possibil fu, poi che la perse, volsesi al segno di maggior disio e a Beatrice tutta si converse. Ma quella folgorò nel mio sguardo, sicché da prima il viso non sofferse, e ciò mi fece addimandar più tardo.